Ciao a tutti ragazzi con il suo frutto Chase Murray e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo tornati su Colossi di Black Ops 3 in compagnia Finalmente di Mike Brazzo e purtroppo di Jumpy Deck Ciao a tutti Perché Brazzo che faccia A tutti non si può sentire Ciao a tutti Oggi andremo a giocare un deathmatch a squadre 2 contro 2, io e l'altro Terrone contro i due romanacci Laziali mi sembro no? No ma che sei matto laziale A parte che tecnicamente Brazzo è brasiliano Ah quindi allora siamo i due terroni Un romano e il Cristo Redentore Cosa faremo di particolare in questa partita Privata? Ogni volta che Uno della squadra avversaria Ovviamente morirà dovrà insultare La squadra avversaria Con un insulto nel dialetto opposto Quindi ne vedremo delle belle Esatto quindi ciao Brazzo ci dà l'anticipazione Mi raccomando ragazzi lasciate un bel Pollice in su perché a 15.000 mi piace Vi riproporremo un video del genere E adesso iniziamo Ok eccoci in partita Oh mi raccomando Giampire che mi raccomando Aspetta che devo preparare il mio Il vocabolo di insulti e romanzi Però ragazzi c'è da dire una cosa Che noi siamo Gli ebrezzo siamo scarsi a cod Si vede che insulterete più di noi Io già sono morto da solo Perfetto E' il mio posto del putt Viezzemierda Ma contro chi questo? Cioè contro me stesso Si contro me stesso Eccolo Pezzemierda No Oh Ma tu padre proprio non se ne ha accorto che il preservativo avrà bucato Vabbè che questo è Che cosa? Ah che bello che si insulti il romano Scusa ma ti ho insultato io no? Bastardo Ah pezzemierda Pezzemierda Che cosa? Te mai gusti più Muori Kino Agarruso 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 Tu sei nudo e mischiato con niente Già anzi qualcosa mi diceva che noi non insulteremo manca una volta il suo passo Guarda Camperas Non muore Non muore Da sopra Da sopra Attento Insultami Brazzo vai Sono tutto a recchi Vai covellano Covellano Vieni qua Mike Oh ma chi cazzo? Ah c'è Oh no Fighi e su Che amica Madonna Se l'hai preparata La pronunciaion di Brazzo Oh ma come fai a prendermi da dietro? Eh ti perito Mi chiune Oh brazzo Madonna che riflessio Stichia mamma ta Mi saprei mezzo napoletano e mezzo Tom Vieni qua Eh vabbè Ti ha riporto come il pedagogino Vieni qua Chi è che c'è qua dentro? Vieni qua brazzo Pocco Ah Quello non è siciliano Eh se non Se non Puppo Ah sofferto Tu mangio Oh tu mangio un secchio Tu mangio un secchio Mangio un secchio mamma ta Che ignoranza il video più ignorante che abbiamo caricato Va una straccia raga Pocchio di tusoro Oh vabbè però raga ma ogni colpo moriamo noi Vada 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 Oh vai dimmi Eh magnaccio Arifuni Ma tu hai lanciato quel coso che ci vede, ci vede e per quello che c'ha male No, no, adesso non c'è più, adesso non c'è più Non è più scusa Ah, bravo Ah, attenzione Se te piglio te sdereno Che significa? Te sdereno, te sbrago, te rompo il culo praticamente Che bello, abbiamo la traduzione simultanea Ah, che f***a, aspetta, che f***a Ah, po*****a Quello è internazionale Se te do una crocca in testa, te mando il cervello, te entra ai mutande Oddio, ho messo paura Mike Lo sto ritrovato davanti Ho quasi lanciato il joystick Ma che se more Su cagò tu meta Su cagò tu meta Tu fricchina Da butana Stupi che grande zoccola Mi senta male Gli mettono l'emfasi incredibile Ma che se muo Non muore Ma che cacchio ho messo la dì Dai, jumpy, dec Ah, bravo Tiene Salta su sta minchia Minchia, venga, io immortale Sono tipo in una streak tipo da 6-7 Se non te l'hai vittuto la mazza in faccia Brava, Mike Shosha Possi morire a barricadar prete Eh, no A ripiglia, te strunzo Su gran vinglio è una grande buttana Ah, oh Te possa pigliare a cagaliffa Che cos'è? Cosa una pigna che te sgranneggia il gengivo è come una pannocchia No, porco tuo, ho finocchio di mamma No, ho finocchio di pardù Se fa tutte cose Cosa stai dicendo? Ma quella è la poletano C'è una confusione Cazzo, ne sai Tutto uguale Oh, Dio Mori, mori Mori Mori, cazzo Ma cagate in mano e fai l'indiano, brazzo Ma cagate in mano e piede a schiaffi Ma fanculo, brazzo Te agricola fina d'orfare che per sta dritto te devi fare in cristale dei cemento Con un poca vasellina e l'elefante miso in culo una gallina Ci sono dei classici che mai con intanto ci ripropone Tipo Amo in, scimo nito E sticchio Sì, lo sticchio al forno Mi faccio lo sticchio al forno dei sordi Pari, mori Non è moro Chi è, mori? Ahchicco, mo te sei minar cabosanto Mamma mia, non c'è una Se non c'è una Guarda dove sono, brorrona Sono morto, eh, sono sotto al ponte E fa come gli immigrati Ah Succa, brazzo No, succa la mia Vai, giampi Oh, Mike Shosh, questo per te è brutto Sei popolata, Lazio Il fatto che sia Su un sito di insulti Ti dovrebbe fare riflettere su molte cose, Mike Chi è questo? Ultima kill For the victory Dai No No Sì Pestaccole, gengiva, mozzichi Mike, l'ultimo tuo manca Figuri, butta Ha riproposto un classico Facchita, usando, urguri Fassucca di un pruno Si stanno liberando la fine Oh, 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 morri, morri Perché non ti ammazzi? Ok ragazzi, in questo video su Code Black Ops 3 Felice e qua Io spero tantissimo che vi sia piaciuta questa idea Se così arriviamo a 15.000 mi piace per avere un nuovo video Un nuovo video in compagnia della crew Ringrazio Mike, Brazzo e Giampi E noi ci vediamo a un prossimo video Stanto sticchi al sugo Volemo un sticchio Lasciate tanti mi piace per vedere il prossimo video un sticchio Wuuu!